Chiudete la bocca, odio il mondo no global, perché se fai qualcosa di bello lo uccide la moda Io sono me stesso, la gente mi odia per questo, ma sono una droga, tagliata per il successo Chi ti dirà che sei forte perché hai paura se uno è più forte di te E le mi fa la corte ora che sono il re, si fa tutta la corte così arriva a me Mostro allenato, entro nel posto alienato, non vengo a ballare ma vengo per spostare il capo Sopra sto video c'è scritto, mostro allegato Siate sinceri, per vincere i premi in Italia ormai tutti hanno copiato l'inon e diventato l'inon di Mammeli